Vi dico com'è. Le protagoniste di questa ricetta sono le patate lesse. Ora voi direte, questo è proprio scemo. No, non sono scemo. Allora, queste sono patate che abbiamo già lessato, vedete, stanno anche fumando e ora si vanno a schiacciare. Sono caldine ancora. Vi volevo far vedere una cosa, che le altre le ho sbucciate, ma questo lavoro qui si può fare anche con la patata con la buccia. Ora vi faccio vedere. Guardate, la buccia rimane incastrata e esce praticamente solo la patata. Ed è spesso una grande comodità perché una delle più grandi scocciature è ustionarsi con le patate. Vedete, la buccia rimane attaccata qui. Ora condisco le patate, le ho cotte senza sale, per cui se voi le cuocete con l'acqua salata non fate questa operazione. Aggiungo il parmigiano e aggiungo 2 noci di burro e poi si mescola tutto bene. Un po' come si fa quando si inizia a fare il purè, Ora metto questo composto su un foglio di carta forno. Lo abbasso leggermente, ma più che altro cerco di dargli una forma abbastanza uniforme, più che altro un'altezza, non una forma. Metto un altro foglio di carta forno e potete fare questa operazione a mano o, se volete, col mattarello, scegliete voi. Quando avrete raggiunto uno spessore di circa 1 centimetro, ma anche un pochino di più, va bene così, anche se non è perfetto, non vi preoccupate, anzi. Allora, ora fatelo raffreddare, perché ora lo fate raffreddare un pochino, e poi appena si è raffreddato mettetelo nel congelatore, perché deve essere completamente congelato in modo tale che poi si possano prendere le forme delle pizzette. Quindi poi decideremo quanto saranno grandi. Ci vediamo quando sarà bello freddo. Allora, tirato fuori dal congelatore, nel frattempo mi preparo una teglia, ci metto un pochino d'olio sul fondo, carta forno e un pochino d'olio, non serve tantissimo. Poi prendete un coppa pasta, la dimensione sceglietela voi, questo qui non mi ricordo se è 8, mi sembra forse 9 cm, ma decidete voi la grandezza. E ora si vanno a fare le pizzettine. Vediamo un po', cercando di non romperle, anche perché sì, sono congelate, ma fino a un certo punto. Nel mio modo preciso di fare le cose ce n'è una alta al doppio di un'altra, vabbè, ma insomma non è un grosso problema. Mi avvicino alla teglia perché devo sistemarla un pochino meglio, che c'è spazio per metterne qualcun'altra. Poi ovviamente tutti questi pezzi si possono stendere nuovamente per fare altre pizzettine, ma insomma, diciamo, per far vedere come si fa, così va più che bene. Proseguiamo. Con l'aiuto di un cucchiaino simulate come fare una pizza con il cornicione, quindi, ma leggermente, premete leggermente al centro per fare una sorta di micro cornicione. Questa è veramente altissima, questa è praticamente 2 volte le altre, questa è proprio sbagliata. E vabbè. Ok, questa è fatta. Preparo il pomodoro. Classico pomodoro pelato, frullato, metto un pochino d'olio, giro, un bel pizzico di sale, un basilico spezzettato, un bel pizzico d'origano. Non vi piace il basilico non mettetelo, non vi piace l'origano non mettete l'insaporitore che gradite di più. Girate bene e ora si vanno a condire le pizzette.
Allora, ora si va in forno. Forno statico 200-210 gradi per circa una ventina di minuti. Allora, vado a preparare la mozzarella. Prendo le pizzette. Da lontano, da vicino avvicinandosi, qualcosa sospetta, ma da lontano sembrano realmente delle pizzette normali. Ci vado a mettere sopra la mozzarella, mettetela a vostro gusto e se volete, sopra un pochino di parmigiano. Credetemi, ci sta molto bene. Si ritorna in forno 200 gradi per 5 minuti, insomma, il tempo che serve per sciogliersi perfettamente, cioè che la mozzarella si sciolga perfettamente. A fra pochino. Eccole qui. Ditemi se questa non sembra una pizzetta normale. Ho scelto anche la più bassa, perché quella più alta ancora è un po' mobile. Vi dico com'è. Buona. Guardate sotto la pizzetta al posto delle patate, al posto della pasta c'è le patate. Se uno gli viene voglia di pizza all'improvviso, questa si fa velocemente. Buona, Allora, a posteriori, in effetti, fatte un pochino più fini, vengono più croccanti e forse anche più buone. Io vi consiglio di farle, facili e buone.